È nato il figlio di Sfera e basta. Il rapper è diventato papà oggi e dopo qualche ora trascorsa in intimità è comparso sui social, presentando il nuovo arrivato in famiglia. La mamma del bimbo è Angelina, la compagna di Jonata Boschetti, il vero nome del rap, e la coppia non potrebbe essere più felice di così, visto che hanno atteso con ansia e trepidazione l'arrivo del loro primo figlio. Non vedevano l'ora di diventare genitori. Da oggi possono godersi ogni piccolo passo avanti che farà il loro piccoletto ed emozionarsi ogni giorno con lui. L'annuncio è arrivato su Instagram, dove papà Jonata ha pubblicato una foto in cui tiene stretto a sé il bebè. Il nome del figlio di Sfera e basta è Gabriel. La coppia lo aveva annunciato già tempo fa. In un momento storico in cui non è più automatica l'assegnazione del cognome del padre ai bimbi appena nati, non può che cadere l'occhio sulla scelta del rapper. Il bimbo si chiama Gabriel Boschetti Fiol. Ha preso il cognome del padre Boschetti e anche quello della madre Fiol. Già mamma Angelina, in realtà, ha due cognomi ed è evidente che abbia scelto lei quale dei due dare al figlio. Il figlio di Sfera e basta è nato oggi, mercoledì 22 giugno 2022, alle 8.30 di stamattina. Questo l'annuncio del rapper. Tutto quello che farò sarà per te. Benvenuto Gabriel Bosch. Mamma Angelina invece ha scritto questo. Al piccolo bimbo che mi ha reso madre. Ti amerò per sempre. Benvenuto al mondo Gabriel Boschetti Fiol. Sei il più bello che abbia mai visto. Sui loro profili anche le prime foto di famiglia, tra cui due Polaroid. Sfera e basta e la compagna Angelina stanno insieme da circa 4 anni. Si sono conosciuti grazie a Instagram. Lei era una follower del rapper e ha reagito a una sua storia con una faccina. Da quel momento hanno iniziato a parlare e non si sono più lasciati. Così è sbocciato l'amore, che oggi è ancora più grande grazie alla nascita del figlio Gabriel. Sfera, inoltre, sognava di diventare padre prima dei 30 anni. Gli è sempre piaciuta l'idea di essere un papà giovane e di fare tante cose insieme al figlio quando crescerà.